Charles Darwin nasce a Shrewsbury, in Inghilterra, nel 1809. Frequenta la scuola locale con risultati deludenti, causando la costernazione del padre, che non vede brillare nel figlio alcun interesse. In realtà, racconta Darwin, la sua vocazione naturalistica si manifesta molto presto, con la passione per la scoperta di piante e animali e il collezionismo di minerali. Finite le scuole, assecondando il desiderio del padre medico, si iscrive a medicina all'Università di Edimburgo. Ma i risultati saranno anche in questo caso deludenti. Durante un'operazione, il giovane Charles fugge inorridito. Sarà allora la volta di Cambridge, dove il padre spera possa prendere almeno un diploma necessario all'ingresso nella chiesa anglicana. In quella città avviene invece l'incontro che segnerà il futuro di Darwin come naturalista. Si tratta del botanico John Stevens Henslow, che lo avvicina allo studio delle piante e lo introduce nell'ambiente degli scienziati. È lui a fare il nome di Darwin quando l'ammiragliato britannico invia la nave Beagle in un viaggio di ricognizione lungo le coste del Sud America e il capitano Fitzroy chiede di avere a bordo uno scienziato. Il capitano intendeva raccogliere prove del racconto biblico della creazione. Per un ironico destino, il risultato della spedizione sarà la prima radicale confutazione della genesi divina delle specie viventi. Al ritorno dal viaggio, nel 1836, Darwin comincia a lavorare assiduamente sui risultati delle sue osservazioni. Nel 1842 stende il primo riassunto delle sue intuizioni. Ma solo nel 1859 dà alle stampe la sua opera maggiore, L'origine della specie. Tanta era la curiosità intorno al suo lavoro che le prime due edizioni vanno esaurite in pochi giorni. I teologi cristiani e i difensori della creazione attaccano aspramente le idee di Darwin, ma le obiezioni teologiche e accademiche non riescono comunque a oscurare la sua fama e il suo credito come scienziato. Alla sua morte, avvenuta il 19 aprile del 1882, Darwin riceve funerali di Stato e viene sepolto nell'abbazia di Westminster accanto a un altro genio inglese, Isaac Newton.